pacchetto. Eh sì, sarà francese. Allora, ricezione bagno di un Inoui. Sapone c'è? Acqua non c'è. Ah, forse così è l'acqua. No, acqua non c'è. Puzza un po' di piscio. E niente, un flop. Sì, flop. Puzza molto di pipì. Strano perché fa tutta questa schiumetta verde. Comunque ho trovato il meccanismo per l'acqua, funziona.